Superstizione. Un gioco di ruolo sul silenzio degli dèi. Spiriti dell'acqua, della terra, del fuoco, Dio dell'aria e di qualsiasi luogo. Imploro chiunque tra voi sia disposto ad ascoltarmi, di raccogliere questa preghiera. Il villaggio guarda a me come il suo oracolo, eppure io non sento la vostra voce e brancolo nel buio. Sì, nel vostro silenzio io non posso fare altro che procedere a tentoni, imbastendo rituali che ai miei stessi occhi appaiono come ombre. Ma la mia gente ha bisogno di speranza. Ora più che mai non posso abbandonarli e prego che voi non abbiate abbandonato me. Ovunque la natura dà segno di risvegliarsi e onorerò come posso la nuova stagione. Ogni parte di me rimane tesa in ascolto. Vi prego, guidatemi. La natura dà segno di risvegliarsi lo bene. Per cento di risvegliarsi Grazie a tutti.